Parla di radici, appartenenza al territorio, amore incondizionato per il Salento, l'unione tra due marchi inconfondibili della salentinità. Sud Sound System e Cantine Due Palme hanno dato vita a tre vini che raccontano più di 30 anni di successi. Il vino è qualcosa che è anche figurato come il sangue della terra, quindi per noi amanti della terra, cantori di questa terra, era un dovere. Collaborare con Cantine Due Palme è una cosa ottima per quanto riguarda il territorio, perché comunque entrambi ci serviamo della cultura e la tradizione che questo territorio ci regala. Bedra Carusa, le radici, i catieni e sciamo a ballare non sono solo i nomi di tre grandi successi della band salentina, ma diventano i vini che Don Rico, Terron Fabio e Nandu Popu hanno scelto personalmente. Un rosato, un primitivo e delle bollicine di negro amaro vinificate in bianco. Deremo al sole, al mare e al vento che rendono uniche, sane e generose le nostre uve, così come uniche sono le canzoni dei Sud Sound System. I vini dei Sud Sound System raccontano soprattutto due storie. La salentinità, oggi brand solido per il settore musicale, è quella vinicola caratteristica di questa terra. Prima salentini e poi pugliesi. Noi siamo orgogliosi di imbottigliare per loro. L'evento di presentazione dei vini dei Sud Sound System si è tenuto nella splendida cornice di Villa Neviera, il Wine Resort di Cantine Due Palme. Grande il salento, grande. Sia noi che loro abbiamo sempre rivalutato il nostro salento, il nostro territorio, noi con la produzione di vini e loro con le loro canzoni. La scelta di condividere un percorso non poteva che ricadere sul profilo dei Sud Sound System, che più di altri nel corso della loro carriera hanno esportato l'amore incondizionato per la propria terra. Oggi si parla di salento, si parla di terra, si parla di radici, si parla di tutto ciò che deve essere protetto e custodito da ognuno di noi. Investire nel futuro con un occhio di riguardo alle tradizioni del passato e la tutela del territorio. Le eccellenze si sono unite, si sono unite stasera, il Sud Sound System hanno scelto Cantine Due Palme.